Aeree sono trascorse da quando gli dèi camminavano tra noi. Prima che la guerra ci dividesse per l'eternità. Non sei nato per fare il re. Tocca a me ora. Seth si è impadronito dell'Egitto e ha schiavizzato il suo popolo. Tu sai cosa ci aspetta. Dei, bestie, demoni. Soltanto un dio può salvarci, ma non senza i suoi occhi. Rubare a un dio? Solo un pazzo proverebbe a farlo. Dove lo troviamo un uomo che sia così pazzo? Presto regnerò su tutto il mondo. Sicuro di non essere un dio? E di cosa potrei essere un dio? Dell'impossibile. Vieni, demonio! Vieni, demonio! Vieni, demonio! Grazie a tutti.